il cielo è quasi completamente tutto il momento viene qualche piccolo sprazzo dove c'è un po' più delloce ma non più di tanto va e viene si rimpianta fa capolino ma nulla di particolare sono già due o tre giorni che si aspetta in ansia l'acqua la pioggia e torna a far bello e invece è sempre ventoso il mare si increspa però poi spiama e poi parola in mucchio di discorsi tanti discorsi e pochi fatti a questo punto io interrompo il tutto non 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 non